Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua nel video post partita di Cagliari Juventus. Lo sto registrando ancora a partita in corso perché tanto il risultato, anche se cambia veramente di poco e sicuramente non ribalterà la partita. Tra l'altro poco fa c'avevo Pedro ha anche preso un mezzo palo, una mezza traversa. Vabbè, è arrivato, è arrivato il fatidico momento in cui, volente o nolente, sono costretto a fare uno sfogo. Diciamo che a livello di sconfitta lo sfogo sarebbe stato più opportuno per la partita contro l'Udinese, perché quella contro l'Udinese non la potevi perdere, non la dovevi perdere, ok, è finita adesso. Questa con la Juve ovviamente ci sta a perderla perché stiamo parlando della Juve, però non mi è piaciuta la sconfitta, non mi è decisamente piaciuta. Allora, ammesso e non concesso che secondo me il primo tempo è stato giocato ideologicamente bene, ok? Nel senso che il Cagliari ovviamente puntava a far girare la palla alla Juve, puntava a farli stancare, puntava proprio a dare il pallino del gioco alla Juve per fare in modo che facessero tutto loro e all'inizio del secondo tempo magari provare noi a fare un po' la partita, magari qualche contropiede, cose del genere, comunque la solita partita da tutti dietro e contropiede, la classica partita del Cagliari quando gioca in trasferta con una big. E è andato a puttane tutto, perché nel primo tempo sei riuscito a portare la partita sullo 0-0, ma più per demeriti loro che per meriti nostri. L'unico merito nostro è stato Olsen, Valujevic e Klavan. Secondo me sono stati, diciamo, loro tre i migliori nel primo tempo, Klavan tra tutti. E adesso io dico, no? Klavan, sei stato il migliore nel primo tempo, ok? Sei stato il migliore, ma in Serie A, dato che tu prima hai giocato pure nel Liverpool, in Serie A, stai affrontando Ronaldo, tu davanti c'hai Ronaldo. Come cazzo ti viene in mente di fare un passaggio del genere? Come cazzo ti viene in mente di fare un passaggio del genere? È una cosa sconcertante. È una cosa veramente sconcertante. Io non riesco a salvare nessuno. Non riesco a salvare nessuno. Oggi veramente non salvo nessuno. Assolutamente nessuno. Hanno fatto schifo tutti. Tutti. L'unico che secondo me è stato un po' vittima di tutta quella che è stata la situazione è stato Olsen. Perché ovviamente, per carità, è un portiere grandioso. Però i miracoli non li può fare. E ne ha dovuti subire 4. Ne ha subiti 4. Io Cacciatore non lo voglio più vedere in campo. Cacciatore non lo voglio più vedere. Deve sparire dalla circolazione, Cacciatore. Un qualcosa di veramente imbarazzante. Io non so come Rog abbia fatto a finire la partita senza il giallo, perché se non mi sbaglio non l'ha preso. Rog che tra l'altro ha causato anche il rigore. Veramente partita brutta, partita brutta. Poi io non riesco a concepire il fatto che, forse sarò io che non capisco un cazzo, non lo so, però non riesco a concepire come sia possibile che se noi proviamo tutta la partita a crossare e non ci riusciamo, o meglio i cross non vengono un granché, la maggior parte delle volte in mezzo non c'è sta nessuno, noi non è che pensiamo ad altre opzioni, no, continuiamo a crossare. Continuiamo sempre sulla crossare, come se arrivati sulla tre quarti l'unica cosa che sia possibile fare è crossare. Ma io dico, cazzo, almeno sull'1, sul 2-0, perché poi sul 2-0 ci abbiamo avuto uno sprazzo di vitalità, no? Ma vuoi provare a fare qualche tiro da fuori?
c'hai Nainggolan, c'hai Rog, c'hai Joao, ma tentalo un tiro da fuori. Poi la quantità di passaggi elementari sbagliati oggi è mostruosa. Veramente una partita di merda. Abbiamo fatto una grandissima figura di merda. Le prossime partite sono non difficili, di più. Quindi vediamo quello che cazzo dobbiamo fare. Perché io una sconfitta la posso anche tollerare. Perché le sconfitte ci possono essere, in particolar modo contro la Juve. Ma così no. A fasse pià per culo così no, perché a un certo punto la Juve ci stava prendendo per il culo. A fasse pià per il culo così no. Quindi questo ragazzi è il mio pensiero, fatemi sapere voi qua sotto nei commenti cosa ne pensate e detto questo noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella!